E' il posto più figlio del mondo. Tu cosa hai la storia d'esta villa? Papà. Sì, ma siete forti? Forti, sì. Come uno squalo. Perché non cresci troppo una diretta. Mi è per tutti essere uno squalo. Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? Mi manca papà. Papà! Ci sta chiedendo di liberarlo. D'affanculo a te e lo squalo! Lo squalo non fa più paura. A fin doi essere uno squalo. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.